Mandi, scusate se non mi fa sviodi, ma non è dal tutto colpa me. E non è sempre stato così. Mi presenti, mi chiami Boris. E so io, mio ieri, un contadino. A so il 13° di Cutuardis Fradis. Il più piccolo si chiama Bonde. Mi pare all'era un lavoro puar. E che il po' calveve lo divideva con un frus. Fur che il vin. Sì, che il saltigneve tutto per sé, all'era gelosissimo dalle sue piccole vigne. Anche se non era so. E neanche i chiams eri in sui, neanche le vacche, e neanche il cavallo che adoprava per arare i chiams. Il proprietario era un altro, un signor, che io non ho mai veduto veramente, e non lo chiamavo in tutti il paron. Il paron non dava il lavoro, e si teneva per sé gran parte di ciò che non faceva dal raccolto, dal bestiame. La santa no poco, che divideva in sedis. Io sono cresciuto con un 16° di poco. Mia madre era una brava femmina e non si attira su con amore e fierezza. Mia madre un dì mi ha detto che Dio non si destina a saldi speciali. Basta sapere aspettare. E io aspettavi, continuando a lavorare ai chiams, con i miei fradis. Anche quando il cavallo non era più, anche quando i miei fradi sono svii, anche quando mio padre non era più. E anche con che mia madre non era più. Così ogni dì, per 50 anni, lavorando i chiams, le svacchis e le vigne che non era me. Sempre per un parone, un altro parone, ma sempre per un altro, e aspettando sempre che il di speciale. Magari per qualche don il normale, alle docce calvarà. Io vivo in un piccolo paese, e io vivo con la mia femmina, Fede, e mia fradi, Bonde, che non l'ha mai voluto sposarsi. Un Dio voleva la predi, ma per fare il predi vuole vocazione e la fede. Ma la fede l'avevi già sposata io. E invece lui la vocazione non gli è mai arrivata, come non gli è mai arrivata neanche la vocazione di lavorare. Anche se il dis di venire a darmi una manta di chiams. Ma le tiare e masse basse mi dis, e secondo me l'ha anche ragione, forse è il più furbo di me. Che altri dodis fradis, come che dicevi, sono là in altri bandi, in altri paesi, e si sono fatti altri famè, e ognuno di loro si è fatto puar, con altri sparons. Tutta lave ben, fino a che in giornate che si è alzato l'aia. Ma scusate, forse vi sto veramente annoiando, o dismenteavi di contaus tutto dall'inizio. L'inizio. Beh, all'inizio non la renuie, oppure la rere tutto lì, in un punto scuro al scuro. E dopo sei arrivato al plen delle mie forme. C'è gran spettacolo all'inizio. E di che noi che l'era tutto, è arrivato il mio sogno, le mie preferite. Era giovane, ma era già biele, aveva in che modo di madurare completamente, ma era già forte. Io le chiamavi Gaia. E subito dopo, a sorrivare che ha smesso. Aia, a cui vogliono vorre bene, e spesso si divertono insieme. Io mi dà una manta ai miei disegni, e io gli pittori, con tutti i miei colori. Infignaghe, in cui non voi sempre d'accordo, e in certi momenti le chiate un po' fredde e poco disponibile. Ma anche ieri voi vorre bene. Ah, dismentevi di presentarmi, io sono il Fuc. Ed insieme alle smessure rappresenta natura e dolce che potessi conoscere. Io le smessure si divertivano in un mondo, mentre che il giovane universo potevi fare il casino più incredibile, potevi far volare le nostre fantasie oltre ogni immaginazione, un temporale caltai cili in mil diramazioni di luce, tra il boato delle nostre potenze, che spaureva che i piccoli abitanti che di tempo popolavano in Messur Gaia, le tiare. E mi incuriosivi in quei piccoli oms. Io vedevi muoversi di corsi in da farasta nelle loro baruffis. Fa chiasis, nasce e morì velocemente per un come me che all'immortale, un come me che al viv di sempre. Eppur loro così determinati. Caparbi! Quale forza io tenevo su? Ce mo facevino? Devi di scuviargelo. E era da una maniera per farlo. Diventà un di loro. Quel che vedete so io, quel che mi si poteva in muoviodi.
E un dì qualsiasi, di un anno qualsiasi, e tanto per cambiare, io ero da ora a lavorare. Mentre mio frate Vonde, aveva già detto Vonde, e era ritornato a casa dalle mie femmine fede, che aspettava il nostro secondo frutto. Il secondo. Mio pare aveva fatto cutuardis, e allora a me mi toccava sbassare un po' le medie. Un dì qualsiasi, io stavo dicendo, ma di lì a poco hai capito che non lo era. Dall'inizio sentivo un far tire che si alzava chialto, accompagnato dal rumore di un batti di ali, e veduti in dal cielo. E non credeva ai miei voi, assomigliava un draco, una roba fatta tutto di fuoco. E intimo pisto pure voi, con che creature lì attaccate a baiami? Se tu forse un uomo? Beh, po' sicuro, se vuoi che sei un rassato, Vonde, no, che la lei me fradi. che ha persone arme e combatte contro di me. Se dovessi vincere, tutto sarà sicuro. Ma se tu dovessi spiardi, io mi chiapperai il tuo corpo e di te resterà da un ombre. Ma io non ho armi, io sono impegnato di lavorare, se no quelle si stai perdute, chi stettiare, quel fa chi lavora, se dopo non lo fa, quelle si femmine che è rabbiosa e anche incinte, quelle domè. Potessi immaginare come che la definì, che il gran drac di fuoco mi ha sconfitto in tic-tac. E così mi chiatica, come une ombre, senza il mio corpo, senza la mia famiglia, e mi accorgo con modo troppo che mi manchi tutto, di come tutto diventa importante, anche le piccole robis. Che mi manchi di più sono i colori, quando le mattine allieva il sorelli, e plan plan al pittura il cielo, che si fa sclar dal blu scuro dall'ignotto rivanta al celeste di una mattina di primavera, che agliave i contornos come un prolungamento dal Sion. Mi mangia tutto il colore dalle campagne, quando si pitture di verde, gli splantis in flor, si vestis de stagione nuove, a porta le nuove vite, e mi mangia anche l'arancione dalle sfois che a calling, che vintuladis via dall'aer a somen saludami, e io alzi il braccio e ho busini mandi, a somen che un masurin si gira e chialami, svolan via anche lui, si vede in il prossimo anno, e mi mangia anche quel colore dalle neve, quando si può è perduto, e tutto diventa blanco, e anche lì insomma, il Signore al duarmi tal cui è dalle tiare cidine, forse qualche olme ti dice che le vite vanno in denanti. Ma dunque, io lo capisco. O hai vissuto tra di uatris, o hai cercato di copiare le vostre abitudini. Sei passato dal puar fino a diventare signore. Hai vivuto guerre, rivoluzioni, hai conquistato regni e potere. E in tutto questo lato, noi inchimo che accade, che forza che avevi dentro. C'è tu che ti dici? Forse non ti ho saputo. Eppure tu eri già lì, tu sei sempre stato. Io ho insegnato questo, io che sei un po' contadino. Tu eri in quel fuoco dalle passioni, in quel calore dalle anime, in quel uso dai voi. Tu eri già lì il fuoco, e c'è si clami che forza lì. Si clama amore, si clama anime, si clama cervello, fadia e paure. Tu le chiatti quando tu ti senti grande, quando tu colis e quando tu ti rialzi, quando tu crei, quando tu schiampi, quando tu podi, quando non tu podi, si clama vivi. Tornami il mio corpo, perché che robe lì le avevi, perché io pos vivi e vi ho di cresci i miei figli. Tu hai ragione. Ho sbagliato. Torna dai tuoi familiari, che il tuo posto è lì. Ti sommerà tutto un siup e sarà come se non fosse successo nulla. Boris, muoviti con che lavoro! Sentile, sapevi io? E così tutto è tornato normale, come prima. Io lavoro chiams, Vonde, alla dite Vonde, e Fede è sempre che mi dici tutto. Ma dopo tutto, che chi è le mie vite? Fatte sì di ombre, ma sono tutte di luz. Come hai proprio di salutaus? Mandi a tutti. C'è strana l'umanità, c'è stranca l'amore e la fantasia. E fortunatamente qualcuno arriva in chiamò giù a con queste fantasie e anche con l'amore. Ben boh, le prossime volte che vedessi un temporale, che sentì svignare le aghe, il brutto dell'aria,
Ricordai-si che possui qualsiasi spiegazione razionale. Oppure pensai a me, alle smesso, che si divertì come mas a fare un po' di casino.